E ora la Bianca per voi canterà Jingle Bell. Aspetta Bianca, un attimo. Hai acceso il microfono? Sì. Il volume c'è? Sì. Sì, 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 c'è, c'è. Vai. Sì, sì. Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle all the way. All the fun kids to run and walk up and slay. E ora Andrea.